sono Giuseppe Colistra, CEO di GreenShare, una società nata nel 2013 come spin-off dell'Università di Cagliari e da sempre focalizzata sullo sviluppo e la progettazione di sistemi ICT per l'ambito della mobilità. Ho fondato questa società nel 2013, allora stavo concludendo il mio dottorato di ricerca, una formazione quindi molto, molto tecnica, e insieme ad alcuni colleghi abbiamo sviluppato questa società con l'idea di portare innovazione nel settore dei trasporti e quindi dal 2013 ad oggi siamo attivi in questo campo sviluppando nostri prodotti che portiamo poi sul mercato. GreenShare, come ho già detto, nasce come spin-off dell'Università di Cagliari, quindi ha da sempre, sin dalla nascita, un focus sulla ricerca, sull'innovazione, nasce appunto da attività di trasferimento tecnologico. Ci contraddistingue appunto questo forte interesse nel portare innovazione, fare ricerca e sviluppo e quindi creare nuovi prodotti da portare sul mercato. Data questa direzione e questi obiettivi, siamo sempre attivi nel cercare finanziamenti, bandi che ci aiutano a cofinanziare le nostre attività. E proprio a tal proposito, oggi sono qui a parlare di un bando finanziato appunto da Sardegna Ricerca in ambito FESR, con fondi di tipo FESR, un progetto che si chiama STEMETI, un progetto che abbiamo voluto sviluppare per portare innovazione nel settore della gestione delle flotte in ambito TPL. Allora, il progetto è durato un biennio. L'obiettivo, diciamo il macro obiettivo, l'obiettivo principale era appunto portare innovazione nel settore della gestione delle flotte, quindi soprattutto portare sistemi low cost per fare risparmiare le grandi aziende e concedere la possibilità anche alle piccole aziende di accedere a questi sistemi che fino ad allora avevano costi proibitivi. I risultati del progetto sono stati molto incoraggianti, abbiamo ottenuto un prototipo che abbiamo anche sperimentato sul campo e successivamente al progetto i risultati molto interessanti ci hanno dato la forza per continuare ad investire, ingegnerizzare il prodotto e portarlo quindi sul mercato. Ad oggi, che è passato un po' di tempo rispetto alla fine del progetto di ricerca, anche grazie ad ulteriori investimenti nostri privati per ingegnerizzare il prodotto, abbiamo creato un prodotto di mercato che oggi è utilizzato da diverse aziende di trasporto. Le aziende come la nostra, avendo un focus molto forte rispetto alla ricerca, hanno sempre bisogno di un supporto dagli enti. Per fortuna qui sul territorio troviamo un grosso aiuto da un'agenzia come Sardegna Ricerche, che cofinanzia molte attività di innovazione e quindi ci consente di accedere di poter attivare progetti ad alto rischio, perché comunque fare innovazione, sperimentare tecnologie è un'attività ad alto rischio che spesso quindi ha una grossa difficoltà per le aziende di accesso al credito. Quindi avere dei cofinanziamenti dagli enti pubblici è molto importante e per fortuna sul territorio abbiamo una risposta utile e che ci aiuta a crescere e a raggiungere i nostri obiettivi.